Io e te siamo solo minuscole comparse in questa grande opera. Luttiamo, lottiamo, ma in fondo è semplicemente il fato. A decretare la fine dei giochi. Le tue parole non ci fanno paura! Lanti sotto! E' un marchigegno, forse. La forza o la sfondo o la giro. Scopri il gusto che gli ha avuto. L'accesa. Advertirsi. La forza o la sfondo o la sfondo o la sfondo o la sfondo. Qui non è affatto un bel modo per mettere fine alle vostre vie. Gli ordini sono più utili. Perfetto. Non mi sento troppo bene. Morto! Non prova dolore. La macchina perfetta per questa immagine. Lo ammetto. Non mi aspettavo di finire tutto così. Complimenti! Vediamo quant'altra strada farete. Curo le ferite. Di nuovo in forma. Cerco di vedere qualcosa. Curo le ferite. Non mi sento troppo! Grazie a tutti. È morto in fretta. Dai, prendi la sua tessera. Una forza chiuda! Potrei aver piazzato trappole in uno dei dispositivi. O forse no. Nessun dolore né pentimento. Solo cari divenuta a Roma. Vai, allora. Andiamo. Davvero? Hai ancora da migliorare? Oh, merda. Davvero? L'hai fatto veramente? Davvero? L'hai fatto veramente? Davvero? Fatto. Aviva! No, no, no! Non mi sorprende che non ti abbiano ancora divorato il cervello. Non credo ci sia molta... Avvicinatevi e ti curerò. Deve esserci qualcosa più utile. Sai cosa verrà fuori. Ma che diamo? Merda, io me ne mando. Che diamo? Forza, ragazzi, andiamo! È aperta! Quanta fretta. Dobbiamo ancora divertirci un po' qui. A secco, cazzo! Ben fatto, Daniele! Oh, grazie. Mi hai scocicato tutto a meraviglia. A volte è meglio puntare solo sulle proprie. Sì. Avete capito? Tutti pronti, ragazzi? Avere sempre gli occhi addosso mi mette a disagio. Più resistete, più il gioco si fa perverso. Qualunque sia il finale, lo accetterò di buon grado. Bella trovata, grazie. Oh, per un pelo. Per poco non ci rimanevo secca. Ehi! Spazzo tutto! Spazzo tutto! Spazzo tutto! Spazzo tutto! Andiamo! Buon momento. Ammiro la vostra determinazione nel distruggere le cose. Non avete speranza. Arrodetevi. Devo proseguire. L'infezione sta peggiorando. I miei tranelli. Via, via, via. E fa il culo a tutti. Che paura. Ce la faremo. Oh, oh. Per poco. Grazie. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Come sta procedendo? Siete tutti quanti felici ora? Non sono un gran che, ma ci proverò. Ma è ancora da migliorare. Ma è ancora da migliorare. Mal capace! E eccezionali... Ma anche no. Sono in vento? Sono in vento? Sono in vento? Sì! Vedete che abbiamo freddo tutto per provocare? Ce l'abbiamo fatta! Sì, e vai! Siete stati grandi! Scappate pure, ma io vi troverò. E se non ci riuscirò, infetterete il mondo segnando la fine del genere. Godetevi la libertà finché potete.